Volevo un gatto nero, nero Ma ciao, come sei carina, quanti anni hai? Nove Ah Baby shark, do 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 do, baby Ma ciao, come sei carina, quanti anni hai? Sette Veo, veo Che ves Una cosita Di che cosita è Volevo un gatto nero, nero Papà, papà, mi è caduto un dentino Oh tesoro, adesso sai cosa fai? Prendi il dentino, lo metti sotto il cuscino E se fai il bravo, la fatina dei denti ti porta i soldini Sì, che bello Baby shark, do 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 do, baby Prendi il dentino, lo metti sotto il cuscino Così la fatina dei denti Ma basta con sta fatina dei denti Ma amore, ma come... Perché dobbiamo perdere tempo? Per perdere idee, per la fatina dei denti è una favola in... Dammi sti soldi e finiamola qui Tieni Dammi l'Iban Volevo un gatto nero, nero Papà, ma tu mi vuoi bene anche se sono stato adottato? Certo, piccolino Dai, dimmi, cosa vuoi per il tuo compleanno? Un peluche Certo, va bene Baby shark, do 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 do, baby Dai, dimmi, cosa vuoi per il tuo compleanno? Voglio Gucci, Louis Vuitton, Valenciaga e Supreme... Riprendetemelo, riprendetemelo, sto bambino, io non lo voglio, costa troppo E poi chi glielo paga, Gucci, chi glielo paga, glielo paga lei, signora suona, eh? Glielo pagarei, Gucci Volevo un gatto nero, nero Ale, cosa state facendo, piccolina? Sto facendo un disegnino fratellone Ma che brava che sei, che brava Baby shark, do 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 do, baby Ale, che cosa stai facendo? Sto montando un vlog, non rompere Come un vlog? Sì, domani ho la challenge Ma non ti vergogni, alla tua età tu sei troppo piccola per fare queste cose Fila subito in camera tua Uffa Guarda adesso, questa si deve mettere a sua età piccola così a fare... Ale? Che cos'è questo coso? È il bonifico di Google Il bonifico? Ciao fissolini, siamo Daniele e oggi faremo un'incredibile challenge Yeah! Volevo un gatto nero, nero Baby shark, do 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 do, baby Papà, quanto abbiamo fatto oggi? 3.400 like Male, molto male, davo mal canto male, Jacopo mannato Io... Rischi di essere licenziato Sono tuo padre Sì, ma chi è che mantiene la famiglia? Tu E allora alzati la maglietta, mostri gli addominali su Instagram e datti da fare! Eh, perché non... Oh oh, non dirmi che sei diventato flaccido come un budino? La vola, suino, la vola! Dai, su, uaviti! Su, uaviti! Dai, su, uaviti! Uaviti! Volevo un gatto nero, nero! Oggi tesoro ti racconterò la storia di Cappuccetto Rosso Allora, tanto ma tanto autotune fa, c'era un ragazzo coi denti d'oro che andava in giro su una Tesla Volevo un gatto nero, nero! Rolly, dove sei? Rolly! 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 Eccoti! Rolly! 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 Eccoti! Ah, finalmente un po' di ghiaccio sul polso Volevo un gatto nero, nero! Piccolo Bomber, guarda il tuo fratellone che ti ha portato qua oggi, eh! Olè! Ciao, campione! Superman! Sei il mio idol! Veglierò sempre su di te! Guarda il tuo fratellone che ti ha portato qua oggi, eh! Olè! Ma c'è sta cosa in calza maia? È Superman! Sì! Ma dai, ma lui è... Non lo voglio, mandalo via! Come mandalo via? Mandalo via! Mandalo via! Mandalo via! Via! E va bene, dove Superman non può arrivare, saranno loro a farlo! Piccolino, guarda chi sta arrivando! Oddio! Mi raccomando te! Tu fai parte del team Trote? Sì! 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 Ti va di fare il nostro saluto? Sì! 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 Grazie, sei il pantellone migliore del mondo! Lo so! Oh, cosa abbracci? Eh, io sono Superman! Eh, io sono etero! È arrivato lui! Eh! Ciao ragazzi, sono il pantellone, se questo era Bambini, ieri contro oggi, se il video vi vi è piaciuto mettete un pollice in su e arriviamo per questa collaborazione epica 170.000 like! Wow, lo ringraziamo un sacco, i miei contro te Luigi e Sofia che sono venuti a trovarci! Grazie a voi per averci ospitato! Ma soprattutto, correte anche sul nostro canale perché è uscito un video divertentissimo in compagnia dei Pantellas! Trovate il link in descrizione e ci vediamo prestissimo con tanti nuovi video e... Un saluto Pantellas a tutti! E se vi vedete a questo punto le video commentate con... Trootellas! Voglio il record di commenti! 10.000 commenti! Trootellas! Ciao!